sta spopolando sul territorio italiano. Abbiamo portato a casa che era un rudere, un rottame. Ladies and gentlemen, welcome back to a new video. La Crown sta spopolando sul territorio italiano, gente che mi chiama a tutto il mondo per dirmi dove l'hai comprata, ne voglio una anch'io. Non è assolutamente vero, non è vero. Dassault sta cercando di comprare una, avremo le Crown più potenti d'Europa, d'Italia, siamo gli unici due. Ovviamente l'auto l'avete vista, abbiamo portato a casa che era un rudere, un rottame, completamente dimenticato da se stessa, dai proprietari precedenti che sono degli Zulu, e quindi adesso bisognerà cominciare a fare una serie infinita di video sugli upgrade, sulle riparazioni, su tutto quello che si può fare. Prima cosa, dietro di me, se già la guardate, ha dei fari spettacolari, completamente trasparenti, perché ora vi sparate questo cazzo di B-roll dove William lucida da zero questi cazzo di fari che sono grossi come due televisioni 42 pollici. Ora, la macchina è già sul ponte, dobbiamo sistemare lo scarico, preparatevi perché vi faccio vedere lo scarico che ha montato, altro che HKS, Greddy, Caprice, vedete vedere. Da qua può sembrare uno scarico normalissimo, quando si va lentamente indietro, da qua si può cominciare ad evincere una serie di saldature di diverso diametro, di diversa qualità, per poi arrivare qua in fondo, dove lo scarico si è sganciato stamattina mentre veniva a lavoro, e guardate qua. Vi prego, guardate questa saldatura. Tony, sta saldatura qua, o te l'ha messa lì, ma chi ce l'ha fatta? Quindi, ora ci limiteremo ovviamente a rimontarlo, purtroppo devo tenerlo così perché devo ordinare i tubi online del diametro giusto, con le curve giuste per poterlo rifare completamente del diametro corretto, perché tra l'altro davanti è più largo, qui si stringe, quindi non va per niente bene su una macchina che i diametri cambino. Tiriamo giù l'olio, facciamo un tagliando, guardiamo che olio c'è dentro, già una paura pazzesca, cambiamo il filtro, la rimettiamo giù, ma questi cerchi li buttiamo via. Abbiamo 4 macchine nel parco garage di B-Fuel con lo stesso interasse di fori, e quindi qualche macchina farà l'estate sui cavalletti. A me non me ne frega un cazzo. Tagliando fatto, eh? Non è vero, manca l'olio. Io lo mettiamo da sopra però stavolta, non lo spingiamo da sotto. Ho tolto i cerchi dietro, quelli davanti sono incastrati, chissà quanti Newton meters hanno stretto i bulloni quegli imbecilli che li hanno montati, però dalla Polonia sta già arrivando il cambio manuale. Cambio manuale per questa cagata di auto. Va che vano motore, al vano lo chiamavano. Questo va messo in alluminio perché è marrone, sta per esplodere. Abbiamo staccato la spinetta del flutter, vi farò sentire come che bello che è. Allora, questa macchina all'inizio non è che mi convincesse proprio, però in realtà adesso lo sto usando tutti i giorni, mi fa impazzire, ma soprattutto da quando Freddy ha fatto una piccola ultima modifica che vi faccio sentire. Non male, eh? E questo è solo l'inizio, tenetevi pronti perché abbiamo già in serbo altre 4, 5 o anche 10 modifiche. Tagliando fatto, ora i ragazzi stanno facendo il camber, perché adesso abbiamo tolto i cerchi originali e andiamo a montare dei cerchi 18 pollici a canale rovesciato che cambiano la macchina da così a così. Non è il setup definitivo, i cerchi suoi sono in verniciatura, però domani sera c'è un raduno e tanti mi hanno chiesto di presentarla e quindi non posso portarla con i cerchi originali. Preparatevi perché adesso ve li svelo, li montiamo e voi godete come dei ricci. Casualmente Ginny è appena tornato dal viaggio, reaction live della Crown con un nuovo fitting. Voglio che si innamori di quest'auto. Ah! Non devi guardare. Ta-da!
Signore e signori, è arrivato il momento di far vedere la Crown a un po' di persone, ma non sono venuto da solo stasera, ho portato degli amici. Ladies and gentlemen, la banda. Stasera abbiamo Supra Wide Body, Supra da 1000 cavalli, Cresta 1JZ, Crown 1JZ, Corolla, una roba così, la vedete forse a Tokyo, forse, 5 giapponesi così, la Supra più brutale d'Italia, quella di Mirko. Subito dopo arriva la Supra Wide Body di Biffy Performance, poi si attacca un trittico di auto giapponesi, una più rara dell'altra, a fare da contorno. Mi manca sempre guidare questo bagaglio giapponese. Spettacolo, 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 raga. Scusate, devo aspettare Albi. Siamo arrivati, raga, è andato bene il viaggio. Abbastanza, ho ancora i vapori di benzina addosso però. Sono un paio di ragazzi che sono venuti a vedere le auto, cosa dici? Sì. Dai, godiamoci la serata.